Sì, è vero! Che casino! Guarda che casino! Ma siete voi quelli con le cochette, raga? Sì! Arrivo, sono dietro! Oh, raga! Manovra fitta la pula subito! Ma dicono che io sono BlackBing! Accosti, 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 accosti! Ludo, Pluto, Pluto! Accosta, accosta! Pluto, sai che salutavano gli YouTube? Che stupide! Sì! Ma io, io sono Bonnie Sousa, non sono Pluto! Vai, Fra, vai, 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 vai! Slash mi mette nell'orecchio! Grande! Guarda, sono tutto contorto! Troppo salvataggio! Un po' se, no! Un po' se, no! Tra, il mio amico, non ha fatto la white list, sta male! Non puoi darle buca, la carta! Ok! Ma mai si ha usato! Tra, ce l'hai uno spazzolino per lavargli i denti? Faccio il punto di avvenire! Ma mi ha dato la coca! Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo c'hai? Un trapano no? Sto molto in capo Oh ma fai il F8 spalle e ti levi Vai via sono indemoliato No Ti porto nell'inferi Ma come è Pluto non muore mai? E' la quarta volta? Ma è morto questo? Che cazzo Frati stai lontano sono giovanotti ho la chitarra non ho paura di usarla Mangio il glicine fritto Frati ti do un glicine fritto nell'orecchio stai lontano Vai via sono divanto amato Oddio Bevo l'acqua della bottiglia di vetro Fai tu con quel fucile veni qua che ti ti da un glicinè fritto Vai vai dai Poi prendilo lontano di risporta Io sono solamente un reporter Tieni, il glicine è fritto Grazie, molto bello Chevo la birra da morte Voilà Dopo chiamata da Bikini Bottom Deve essere anche attraverso Senta signore, lei è rimasto così bloccato diciamo E ha perso la sosseglia a rotelle Come si prova a stare in questa posizione In una città che dovrebbe prendere E' una situazione di merda Non vedi, non riesco più a alzarmi Mi hanno atterrato Ecco si, guardate picchiano un disabile Picchiano un disabile Ti do una schitarrata elettrica Guardate cosa sto vedendo Non dica più quella parola Ma non è una parola Ma quanto è buono il mate Tutorial tereret Perché sono le fai Perché sono le fai Ma se Non posso spiegare lo spazio del mio computer per voi Io non posso spiegare lo spazio del mio computer Oh, mi resta bene per voi Oddio il glicine Il rischio è pieno di peste È pieno di peste Non esco più una pandemia Non è un'anarchia Sto esplodendo Sto esplodendo Sto esplodendo Sto esplodendo Sono matto Sono matto Sono matto Ma camminiamo? E' blusa Sono matto Rai ne va a concedere l'anello Gata sul grigio Salite salite Tu salvi sempre E' cagato tutto sotto Ti sta scoprendo il tanga Il tanga in mezzo alle chiappe Non lo bagno questo qua No la prego Non lo bagno questo qua La prego